tigrata come al trecentomila si distingueva per essere gentile era comparsa piccola in giardino e non se n'era più andata sempre di chi sedeva occhiava le ginocchia e gli girava attorno a coda alzata quando era messa dai polpastrelli bigi mai le uscivano un ghiolo ma presto l'ammalò un veleno lento e si staccò da tutti china sull'acqua a ore senza bere o vagando lontano lamentosa tornava solo per l'acqua il suo male ce la chiamava imperioso una volta che riandò via capì che era l'ultima il suo lamento quell'alba non era un miagolio ma un urlo roco dove pareva urlasse tutto il mondo